Ma cosa stai assaggiando, no, scusami? Sorella Luna. Sorella Luna. Sì, allora, questo... Cosa fai poetico stasera? No, faccio, dai. Poesia, faccio cantante, faccio Sting. Ah sì? Questo, sì, ora. Questo è Sting, vabbè, questo. Magari, questo è Sister Moon, il vino di Sting. No, fallo, no, fallo vedere. Dovresti vederlo in controluce. L'ha bevuto tutto. Luna. L'ha bevuto tutto perché ovviamente c'è un po' di Cabernet, cioè, è il super Tuscan di Sting, che a fine Valdarno fa un Chianti, biodinamico, biologico, insomma molto... No, non è di destra Sting però. No, quello purtroppo no. No, come purtroppo? Usa il Cabernet, lo usa bene, questo è un vino che dà le pappe a tanti blasonati, secondo me, può dar fastidio a tanti super Tuscan. Ora, non cominciare, ecco. No, però c'ha questa nota ruffiana ma non troppo, questo tannino piuttosto levigato, questo carattere un po' toscanaccio che viene fuori, però viene fuori un po' alla Sting, quindi un po' lezioso, diciamo. Voglio Sting, insomma, chi è che ascolta Sting oggi? Tutti, mio no. Però, ma guarda, abbiamo qualcuno che il, ecco, ti rendi conto? A proposito di Cabernet si stava parlando, ecco. In Toscana. In Toscana? Non è che lo sanno fare granché. Ah no, dici, eh? Allora, Leonardo Raspini, se lo sento nell'aia. Ecco. Allora, giudicaci il vino di Sting. Questo è il vino di Sting? No, diplomatico, mi raccomando. Non faccio mai giudizi sui vini dei colleghi. Oh, bravo. Signore, questo è un signore. Siete voi specializzati. E quindi. Ora me ne vado perché volevo fare solo il Paolini. Però, ecco, l'abbiamo fatto. È riuscito molto bene, quindi allora, a questo punto finisci di dirmi di Sting, per favore. Insomma. Gran vino, bel corpo, ma senza esagerare, elegante con stile, con qualche moto di rabbia e violenza come ogni tanto si intravede nelle sue canzoni. Senti, per uno che va a sentire Metallica, veramente, a mi sembra... Sting, guarda che figura. Ah, grande. Impegno.